E' così eh, passo laterale, oh no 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 no, oddio che ansia, passo laterale, parte 2. Mi piace girare la corda, è così divertente. Sto arrivando a fianco, saltare l'ostacolo, fianco, salto anche l'ombra a fianco. Oh no fianco, mi è arrivata nel collo, aia fianco, sì ok che mi vuoi bene ma non troppo a fianco. Ehi ma lo smetti di farmi ombra, devo prendere il sole. Ma scusa tu non sei già abbronzato. Che cosa hai detto? Eeeh niente. Ho mangiato troppi dolci ieri, mi sta gonfando la pancia. Una canzone in testa, sono un bravo cavallo, è un po' fuori di testa. Ah che schifo, c'è una blada, puh, che schifo, no via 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 via. Sto scappando, forse l'ho seminata, quella poliziotta con maglione blu e coda bassa è lunga. Forse l'ho seminata ma mi sembra così vicina, devo scappare, scappo. Ed ecco a voi, un meraviglioso pony. Io sono l'ippocampo, un signorante patentato. Oh mio dio, ho notato la camera, guardate quanto sono bello, cioè sono più bello di te. Vattene via, donna la succhia sangue, c'è io, ho pure messo l'autan, c'è che vergogna. Oh sì, io conquisterò il mondo. Ah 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 Grazie a tutti.